Qual è l'animale più alcolico del mondo? E' l'alcolico. Qual è l'animale più alcolico? Un attimo di delfagliato. L'animo di delfagliato. Whisky-gagnetto, no. E' l'invergisca. Qual è l'animale più alcolico? L'aperitivo. E' un bel aperitivo. E' un bel aperitivo. Aperitivo, capito? E' un bel aperitivo. E' un bel aperitivo. Cos'è l'aperitivo? Cos'è l'aperitivo? Cos'è l'aperitivo? E' un aperitivo che fa per cena? No. E' un aperitivo che rifà cena. Ah, per cena. E' giusto. Bravo, Mauro. Bravo, bravo. Molto che fa di 10 euro. Mi ha più spiegato di altri 10 euro. Mi ha più spiegato di altri 10 euro. E' un bel aperitivo. Ma con il bel aperitivo... Quando fai la strada... Questa Material. Mi fa che torno il bel aperitivo. E' un bel aperitivo. Cos'è il bel aperitivo? Non sto anch'io. Non sto anch'io.